Guarda che c'è rotto cazzo In 2-1 Guarda che cazzo dì Bisogna sempre arrivare all'ultimo Scandolo di mettere in mezzo Altrimenti non tirano questi Per la salernità Che gol straordinario Ricchi di Candreva Sembra abbonato a Meraviglie di questo tipo Prima questo scarabocchio di Simi Poi Non ne posso più Impossibile Continuare a scoprire così La cazzo Ma ho c'ho a 2 volte ancora Sino a combattere Dai ma potrai mangiarti un gol così Davanti al portiere Cazzo Ma gli ha tirato un calcio C'è che con la sala var C'è Io non c'ho parole Che giocchi Che merda Che merda Non è il farlo Se mancano usate Eh sì Con queste modalità Quello alla Lazio Per fallo di Hausen su Casteggiano Se anche quello di Inter Verona Esattamente la stessa cosa Non la tocca proprio la palla faccio Se questo non è farlo Sant'Uddio Vediamo Let's go Let's go Un rigore che pesa tantissimo Si prende lui questa responsabilità Si sposta Poi parte Matteo Siamo tornati a fare cosa Dai Dai Policano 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 No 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 Zerbino no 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 Zerbino no Vi prego No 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 Zerbino No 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 Gollini Perfetto di Gollini prima di Simi Andreva a terra Fischio di Marinelli Un fuori ossiglia Accelera poi Tacco di Zerbino Gen andrata tutto No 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 Che cazzo ho preso Batt Kirin Che cazzo ho preso Che cazzo prei Pronto a battere Tra Spattori Ocio Ha chiuso Anche da Fazio Poi Palacora Buon appetito! Siiii! Ammiii! L'ACMANI! L'ACMANI! ROCKMANI! Bratman Sì